La noia Luci lontane disperse nella notte Perché tu civetta guardi nella direzione opposta alla tua meta Gioisci corvo per le tue piume lucide di pece Tu essere privo di speranza Perché ridi del tuo dolore La vita ti è stata nemica Le tenebre ti accompagneranno verso il guado Dormi e sogna Sogna e dormi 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 non svegliarti Fa che la notte duri per l'eternità E sia l'unica amica che potrà ascoltare il tuo grido